Siamo alla finale di Fall Guys, la mia mappa preferita in assoluto, rotola giù, non è vero, mi fa schifo, è una merda Eh, fratello, devi capire subito qua chi è che comanda e te lo faccio capire io, guarda No! Se ci fossi riuscito sarebbe stato bellissimo Io adesso li rompo le balle fino alla fine, mi merito di perdere, guarda Il karma mi dovrebbe punire per questo, ma non me ne fotte Ragazzi, devo mettere... ho vinto, era scarsissimo! Sì! Era scarso, vabbè, niente, sono giocato di scarsi a me a quanto pare, vabbè